cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione all'ascolto per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net. È morta in ospedale a Udine, dove era stata ricoverata lunedì mattina, Stella Laurini, la donna di 49 anni di Prato, rimasta coinvolta in un incidente stradale accaduto a Spilimbergo. Per causa in corso di accertamento da parte delle forze dell'ordine, la vettura che stava conducendo era entrata in collisione con un tir. La donna era stata trasferita d'urgenza in elicottero a Udine. Secondo quanto si è appreso, si trova in Friuli per visitare una parente che aveva partorito da pochi giorni. Gli organi della donna sono stati donati. E un'altra donna è rimasta invece ferita nella tarda mattinata di oggi a seguito di una caduta da cavallo che si è verificata a Pasiano di Pordenone. Gli infermieri hanno inviato subito sul posto l'ambulanza proveniente da Zano Decimo e l'elisoccorso. La donna è stata trasferita in volo all'ospedale di Udine con un serio trauma cranico. Sul posto, per i rilievi e le indagini, i carabinieri. Un uomo anziano, invece, è rimasto ustionato nel primo pomeriggio in un'abitazione di Dignano. Per causa in corso di accertamento si trovava accanto a un caminetto ed è stato raggiunto accidentalmente dalle fiamme. Sul posto l'equipaggio di un'ambulanza proveniente da San Daniele e l'elisoccorso. L'equipe sanitaria ha preso in carico l'anziano che ha riportato lesioni di secondo e terzo grado nella parte alta del corpo. L'uomo è stato successivamente trasferito in ambulanza a Udine, dove si trova ricoverato in prognosi riservata. Attivati dagli infermieri della Sores, anche i vigili del fuoco e le forze dell'ordine per quanto di loro competenza. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione flash. Ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione e l'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Legno Interni, falegnameria dal 1946. Rivenditore di porte a Udine, Gorizia e Trieste. Porte blindate, pavimenti, serramenti, scale, arredi su misura, punto di riferimento nella qualità e nel design. La falegnameria opera nel campo dell'artigianato e mette a disposizione del cliente la sua conoscenza per offrire un prodotto all'avanguardia in grado di soddisfare anche i clienti più esigenti. Legno Interni, la tua casa su misura.